Musica Stupida Bibi Chiarri della manatonelliana Stupida bitch Si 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 Se, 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 quanto cazzo sono male, subita, bebe, se, se. Regà, smettete di chiamarmi male, chiamatemi Arturo. Ma quando ricomincio a parlare, dicevo, ma che sto troppo lento per queste storie che durano 12 secondi, chiamatemi Arturo. Fa un culo a tutti quelli che chiaccherevano, a tutto questo chiacchiericcio, stupido. Sì, stupide bitch, andate a seguire il mio amico Saverio di, un Saverio, come ti chiami? Saverio di viaggio, stupido. Fa un culo la verdura, stupida bitch. Io non mangio la verdura, stupida bitch. Magno solo pa... Sì, ci pigliamo tutta a Torino, stupida bitch. Sì, state fuori dalla droga, stupido. Sì, stupida bitch, guarda tutto questo chiaccio bitch. Sì, sì, la Torellandia, stupida bitch, chiaccio. Bibi, lì che abito. In realtà ci abito, ma la so pure comprata la crollandia, stupida bitch. Sai che faccio adesso? Ma la metto al collo, bibi, con tutta la crollandia. Al collo, bitch, siacchia.